Significare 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 Esempio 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 Programmatore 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Programma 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 Metà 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 Animale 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 Rallegare Rallegrare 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 Popolare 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 Significare Significare Esempio Esempio Programmatore Programmatore Il giro Il giro Programma Programma Metà Metà Animale Animale Che cola Che cola Rallegrare Rallegrare Popolare Popolare Vincere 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 Co Al di fuori Al di fuori Al di fuori pochi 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 rumore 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 ingegnere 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 dimenticare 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 collegare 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 impressionare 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 Nuovo Vincere Già Al di fuori Pochi Rumore Ingegnere Ingegnere Dimenticare Dimenticare Collegare Collegare Impressionare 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 Nuovo Nuovo Nevozo Nevozo Qualche volta Qualche volta Qualche volta Qualche volta Terra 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 Riga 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 Nube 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 Spazio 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 Ghiglio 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 Avvocato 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 Posta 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 Nevoso Nevoso Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Qualche volta Qualche volta Qualche volta Terra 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 Riga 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 Nube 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 Spazio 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 Ghiglio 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 Avvocato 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 Posta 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 Ascolta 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 Chiar Chiaro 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 cameriere sussurro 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 luce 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 mossa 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 rapporto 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 veicolo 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 proprio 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 modificare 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 Ascolta Ascolta Chiaro Chiaro Cameriere Cameriere Sussurro Luce Mossa Rapporto Rapporto Veicolo Veicolo Proprio Proprio Esame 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 Favola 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 Evento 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 Benvenuto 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 Favola Soldato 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 buio scivolare scivolare passeporto nebbia nebbia perdere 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 esame esame favola favola evento benvenuto benvenuto soldato soldato buio buio scivolare scivolare passeporto passeporto nebbia nebbia perdere perdere ambiente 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 protetario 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 giro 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 scienziato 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 Segnare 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 Tenere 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 Lento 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 Ancora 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 Banana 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 Proprietario Proprietario Giro Giro Scienziato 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 Tenere Lento Lento Ancora Ancora Banana Banana Per cento Per cento La neve La neve La neve La neve La neve Rifiuto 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 Spingere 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 Pecchino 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 Artista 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 Su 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 Stasera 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 Gráfico grafico madre a buon mercato la neve rifiuto spingere spingere pecchino pecchino artista artista su su stasera stasera grafico grafico madre madre a buon mercato a buon mercato squillare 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 itinerario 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 Cavallo Cartolina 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 Direttore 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 Combattimento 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 Insieme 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 Palla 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 Piangere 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 Preferito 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 Squillare Squillare Itinerario Itinerario Cavallo Cavallo Cartolina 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 Direttore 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 Combattimento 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 2 companions e leonde Intim shows Partimo L'unice licitato Immagino a cuore wes preferito la minestra costruzione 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 passaggio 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 telescopio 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 sembrare un altro un altro un altro un altro studia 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 lontano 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 immaginare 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 freddo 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 la minestra la minestra costruzione costruzione passaggio passaggio telescopio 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 sembrare sembrare la minestra un altro le humanitarian avanti Studia. Lontano. Lontano. Immaginare. Immaginare. Freddo. Freddo. Scorta. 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 A partire dal. A partire dal. A partire dal. al cane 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 sopra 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 autista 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 riciclare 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 senza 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 cucinare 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 costoso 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 poesia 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 scorta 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 a partire dal a partire dal cane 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 sopra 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 autista autista riciclare rica riciclare rica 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 costoso poesia classico classico qui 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 povero futuro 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 indiano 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 salutare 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 conservare conservare per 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 bisogno classico qui qui fatto fatto povero futuro indiano salutare salutare conservare conservare per per bisogno bisogno moglie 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 capitale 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 cuore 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 inventare ciclo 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 intelligente intelligente tavola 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 simpatico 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 Tu, negozio, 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 moglie, moglie. Capitale, capitale, cuore, cuore, inventare, inventare, ciclo. Ciclo, intelligente, intelligente. Tavola, tavola. Simpatico, simpatico. Tu, tu. Tu, negozio, negozio. Capo, capo, capo. Traffico. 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 Divestente. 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 Debole. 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 Plastica Fretta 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 Sopravvivenza Sopravvivenza Sottrarre Presidente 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 Davanti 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 Capo Capo Traffico Traffico Divertente Divertente Debole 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 Plastica Plastica Fretta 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 Sopravvivenza Sopravvivenza Sottrarre Sottrarre Presidente Presidente Davanti Davanti Sciare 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 Forbici Ordine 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 Scuotere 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 Dio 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 Museo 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 Bottegaio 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 Fortunato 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 Personaggio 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 Pasto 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 Sciare Sciare Forbici Forbici Ordine Ordine Scuotere Scuotere Dio Dio Museo Museo Bottegaio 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 Fortunato Fortunato Personaggio Personaggio Pasto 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 Luminosa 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 Semplice Ma Semplice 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 Riso. Avere. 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 Strada. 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 Vero? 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 Space Shuttle. Space Shuttle. Space Shuttle. Space Shuttle. Posto. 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 Bene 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 Vendere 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 Luminosa Luminosa Semplice Semplice Riso Riso Avere Avere Strada Strada Vero? Vero? Space Shuttle Space Shuttle Posto Posto Bene Bene Vendere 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 Dentista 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 Ricorda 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 Inviare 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 Pericoloso. Luna. Rosa. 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 Ragionare. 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 Banca. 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 Danno. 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 Dentista. Dentista. Ricorda. Ricorda. Inviare. Inviare. Fallire. Fallire. Pericoloso. Pericoloso. Luna. Luna. Rosa. Rosa? Ragionare Ragionare Banca Banca Danno Danno Ridere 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 Ricco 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 Sicurezza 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 Passato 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 Cura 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 Soleggiato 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 Morbido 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 Febbre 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 Albero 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 Opinione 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 Ridere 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 Ricco Ricco Sicurezza Sicurezza Passato Passato Cura Cura Soleggiato Soleggiato Morbido Morbido Febbre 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 Albero Albero Opinione Opinione Viaggio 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 Diligente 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 Giallo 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 Emento Rilessare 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 Bello, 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 volontario, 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 volontario. Strano, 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 mestissa, mestissa, mestissa. Asciutto. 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 Diligente. Giallo. Giallo. Rilassare. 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 Strano. Strano. Me stessa. Me stessa. Asciutto. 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 Incontro. Incontro. Signore. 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 lieto altro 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 blu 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 posare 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 vedere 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 corridore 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 özogy e alimentazione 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 Orgoglioso. Mezzo. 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 Signore. Signore. Lieto. Lieto. Altro. Altro. Blu. Blu. Posare. Posare. Vedere. Vedere. Corridore. Corridore. Alimentazione. Alimentazione. Orgoglioso. Orgoglioso. Mezzo. Mezzo. Come. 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 Classe. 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 Assonnato. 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 Regina. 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 Nuvoloso. Notte. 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 Coraggioso. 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 Marrone. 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 Aereo. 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 Come. Come. Classe. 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 Assonnato. Assonnato. Regina. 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 Pieno. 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 Nuvoloso. Nuvoloso. Notte. Notte. Coraggioso. Coraggioso. Marrone. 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 Aereo. Aereo. Nome. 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 Pilota. Nato. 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 Giro turistico. Giro turistico. Giro turistico. Giro turistico. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Lungo. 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 Nelle. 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 Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale Sentire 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 Attore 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 Nome Nome Pilota Pilota Nato Nato Giro turistico Giro turistico Nelle vicinanze Nelle vicinanze Lungo Lungo Nel Nel Attività commerciale Attività commerciale Sentire Sentire Attore Attore Elemosinare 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 mettere astuccio astuccio pianta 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 solitario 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 maestro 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 angelo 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 cercare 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 diventare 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 combattente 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 elemosinare elemosinare mettere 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 astuccio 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 pianta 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 solitario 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 maestro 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 mor helps e centano con quanti corretto maestro Combattente Promemoria Isola Giocare Giocare Essere d'accordo Pagare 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 Marcatore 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 Elettronico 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 Raccogliere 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 Presto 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 Stupefacente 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 Promemoria Promemoria Isola Giocare Giocare Essere d'accordo Pagare Pagare Marcatore Marcatore Elettronico Elettronico Raccogliere Raccogliere Presto Presto Stupefacente Stupefacente A A A A A A E E E E E Biblioteca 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 Elettrico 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 Pianista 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 Città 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 Mattina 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 Angolo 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 A A E E E Biblioteca Biblioteca Dipingere Dipingere Eletrico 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 Dramma Dramma Pianista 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 Città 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 Mattina Mattina Angolo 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 Difficile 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 Fa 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 Temperatura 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 Gamba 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 Fuoco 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 Bruciare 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 Scienza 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 Prestare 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 Mais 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 Onesto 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 Difficile Difficile Fa Fa Temperatura Temperatura Gamba Gamba Fuoco Fuoco Bruciare Bruciare Scienza Scienza Prestare Prestare Mais Mais Onesto Onesto Tigre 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 Catturare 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 Salvare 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 Giocattolo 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 Suggerire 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 Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Come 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 Essere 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 Insetto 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 Tupazzo Tupazzo di Neve Tupazzo di Neve Tupazzo di Neve Tigre Tigre. Catturare. Catturare. Salvare. Salvare. Giocattolo. Giocattolo. Suggerire. Suggerire. Far cadere. Far cadere. Come. Come. Essere. Essere. Insetto. Insetto. Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. Informazione. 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 Pianeta. Pioveso. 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 Mostrare. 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 Galleggiante. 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 Grazie. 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 Nascondere. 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 Ape Saltare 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 Informazione Informazione Pianeta Piovoso Mostrare Ferrovia Ferrovia Galleggiante Galleggiante Grazie Grazie Nascondere Nascondere Ape Ape Saltare Saltare Segre Segreto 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 Torta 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 Bloccare Bloccare Venire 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 Natura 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 Simbolo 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 Importante Genere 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 Rettangolo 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 Fresco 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 Segreto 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 Torta Torta Bloccare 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 Venire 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 Natura Natura Simbolo Simbolo Importante Importante Genere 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 fresco ufficio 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 fortuna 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 bianca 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 uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari differenza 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 sinistra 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 Internet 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 Violento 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 Tutti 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 Giù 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 Ufficio Ufficio Fortuna Fortuna Bianca Bianca Uomo d'affari Uomo d'affari Differenza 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 Sinistra Sinistra Internet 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 Violento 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 Tutti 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 Giù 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 Inquinare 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 Selvaggio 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 Sito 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 Web Sito Web Sito Web Eccellente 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 Mercato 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 Nulla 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 Appena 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 Scoprire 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 Portafortuna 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 Inquinare Inquinare Selvaggio Selvaggio Mentre Mentre Sito Web Sito Web Sito Web Eccellente Eccellente Mercato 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 Nulla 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 Appena Appena Scoprire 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 Portafortuna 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 Famoso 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 Tomba. Luci del sole. Forte. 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 Click. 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 Miele. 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 Noi. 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 Coda. Gettare. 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 Perdere. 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 Famoso. Famoso. Tomba. Tomba. Luci del sole. Luci del sole. Miele. Forte. Forte. Clic. Clic. Miele. Miele. Noi. Noi. Coda. Coda. Gettare. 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 수� perdere uovo cartone animato cartone animato mite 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 hamburger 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 generalmente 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 comunicare comunicare cerchio cerchio macchina macchina asia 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 servizio servizio uovo uovo cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato mite mite hamburger Hamburger Generalmente Comunicare Cerchio Macchina Asia Servizio Servizio Ciotola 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 Lato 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 Solido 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 Medicina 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 Orecchio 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 Vestito Vestito Scusa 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 Caccia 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 Storico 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 Impiegato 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 Lato Ciotola Ciotola Lato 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 Solido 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 Medicina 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 Orecchio Orecchio Vestito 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 storico impiegato impiegato raggiungere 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 nessuno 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 partire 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 i soldi i soldi i soldi centro commerciale centro commerciale centro commerciale centro commerciale attraverso impostato impostato domanda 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 casco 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 speciale speciale raggiungere raggiungere nessuno nessuno partire i soldi i soldi centro commerciale centro commerciale attraverso attraverso impostato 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 domanda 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 casco casco speciale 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 maglietta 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 fratello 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 dritto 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 durante lezione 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 sicuro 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 ritorno ventoso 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 messaggio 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 fumo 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 maglietta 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 fratello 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 dritto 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 durante durante lezione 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 sicuro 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 ritorno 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 ventoso ventoso messaggio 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 fumo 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 chiesa chiesa Chiesa. Chiesa. Ciao. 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 Accadere. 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 Salute. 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 Anche. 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 Punto. Punto. Introdurre. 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 Nebbioso. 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 Secchio. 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 Parco. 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 Chiesa. Chiesa. Ciao. Ciao. Accadere. Accadere. Salute. Salute. Anche. Anche. Punto. Punto. Introdurre. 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 Nebbioso. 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 Secchio. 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 Parco. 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 Roccia. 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 Aquilone Costruire Costruire Straniero Straniero Bere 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 Amico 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 Friggere Sapone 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Roccia Roccia Aquilone Aquilone Costruire Costruire Straniero Straniero Bere Bere Amico Amico Io Io Friggere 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 Sapone Sapone Tempo meteorologico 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 Calendario Biglietto Biglietto Buco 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 Quartiere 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 Ragazzo Ragazzo Attività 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 Veloce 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 Parete Parete Obbedire Obbedire Vacanza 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 Calendario Calendario Biglietto Biglietto Buco Buco Comunizermo Buco Musica Squinio La Lezza chant iero Ere Comunità La La Commissione L imaginario veloce parete obbedire caldo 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 avanti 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 obbiettivo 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 cielo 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 drago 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 permettere principale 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 taglio taglio di capelli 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 Intelligente. Presto. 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 Caldo. Caldo. Avanti. Avanti. Obiettivo. Obiettivo. Cielo. Cielo. Drago. Drago. Permettere. Permettere. Principale. Principale. Taglio di capelli. Taglio di capelli. Taglio di capelli. Intelligente. Intelligente. Presto. Presto. Maschio. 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 Totale. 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 Tredici. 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 Invitare. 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 Rispetto. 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 Credere. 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 Manifesto. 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 Grande. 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 Maschio. Maschio. Totale. Totale. Tredici. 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 Perché. Perché. Invitare. Invitare. Taglia. Taglia. rispetto rispetto credere credere manifesto manifesto grande grande